Bene, vediamo ora come scaricare e installare Tibula sul Mac. Apriamo Safari, andiamo su github.com/eia/tibula, andiamo all'ultima release, scegliamo la versione Darwin, in questo caso RM64, clic, scarichiamo, andiamo a verificarne il contenuto, bene, è un archivio, doppio clic per aprirlo, è stato aperto e vediamo che all'interno è presente Tibula. Ora, il Mac non può verificarne la provenienza, quindi la prima volta facciamo right click su Tibula e lo apriamo, open, e appunto ci dirà che è scaricata da internet, eccetera, quindi ci chiede di aprirlo. Noi lo apriamo e in questo modo permettiamo appunto al Mac di poterlo aprire successivamente. Chiudiamo la finestra, torniamo sul Finder alla download e a questo punto sempre right click, New Terminal Add Folder, cioè apriamo un nuovo terminale in questa directory. Andiamo nel contenuto e vediamo appunto che è presente Tibula. Quindi se scrivo Tibula e basta mi viene l'help, viene presentato l'help, diversamente scrivo Tibula, come possiamo vedere nell'help è presente un wizard. Il wizard praticamente ci guiderà nel setup di Tibula. Quindi /tibula spazio meno wizard e ci chiede un utente, il nome di utente, il nome dell'amministratore di Tibula. Di default è admin, lo lasciamo così. Ci chiede una password, mettiamo la password, ci chiede di ripeterla, la ripetiamo e ci chiede adesso su quale indirizzo vogliamo ascoltare, vogliamo che il server di Tibula sia in ascolto. Localhost, in questo caso un'installazione è solo su questo computer, quindi va bene. Diversamente potremmo utilizzare 0.0.0.0 e permettere quindi a Tibula di funzionare su tutte le periferiche di rete presenti nel computer e quindi essere anche raggiungibile da altri computer nella stessa rete. La porta di default è la 35248, la lasciamo così. Ci chiede se abbiamo un certificato SSL, TLS per l'HTTPS, non ce l'abbiamo. Ci chiede di scegliere tra SQLite o MySQL. In questo caso scegliamo SQLite, ci chiede il nome del database, di default ci suggerisce tibula.db e ci va bene, ci chiede la lingua di default, inglese, e il livello di log, di default è 3, info, anche questo va bene così. Proseguiamo, scriverà sul file di configurazione tibula.json, va bene così, perfetto. Se adesso andiamo a verificarne il contenuto, vediamo che sono stati creati TibulaDB, che è il database, e TibulaJSON, che è il file di configurazione. A questo punto, essendo presente TibulaJSON, possiamo utilizzare tibula-start, il quale, se è presente un file di configurazione tibula.json nella stessa directory, automaticamente leggerà il contenuto di questo file e lo utilizzerà per configurare Tibula. Eccoci qua, abbiamo fatto tibula-start e ci sta dicendo che il server è in ascolto su localhost 35248. A questo punto premiamo CTRL, clic, Open Link e vediamo Tibula appunto pronto per essere utilizzato.